che fai? Ho portato una voce ai negroni, si fa l'aperitivo. Ma digiuno, non mangiamo nulla. Buono. Ti sale prima. Ma mi farà male. Invece ti fa buono. T'apri lo stomaco per il pranzo, scusa. Te che dici non gli farà male alla gastrite? Ma poi c'ho anche l'ulcera, capito? Non vorrei gli dia noia. A digiuno sì. Ma poi io... Ora te ne fa un altro, tu lo bevi, ti levi i brucioli dallo stomaco. Diciamo gli fa la pellicola, gli fa buono. T'apri lo stomaco per i desinari, capito? E ti ci metto più gin a questo giro. È più buono, vedi? Tu lo sciabordi, gli va a dare una sciabordà. Se no fai fondo. Capito? Vedi? Ora la boccia la si ritappa. E gli fa da shaker, vedi? Bisogna sciabordargliene. Il vermouth io lo fo da me, lo fo con l'acqua dell'Arno, ci metto una goccia d'acqua d'Arno, gli dà quel saporino più fiorentino. Il Negroni è nato a Firenze nel 1920, dai signor Negroni. Ho capito, e ma... E la sanno poi la storia. Sì, ma io c'ho luce allo stomaco, fa male, poi ho fame. Senti... Pigli un panino. No, io non portavo nulla, tu hai detto te lo portai. Io ho detto non c'avevo tempo per andare alla hoppe. Che te l'avevi anche detto, guarda, passaci te, e non c'ho tempo da andare a fare la spesa. Tu dovevi portare le salsicce, mi pare, no? Scusami. Ma poi ragazzi, gli ha telefonato? No, io gli ho chiamato, non ti dovevi chiamare a te. Oh, non vi è nessuno allora? No, io non ho chiamato nessuno, scusa. Ma tu avevi detto, tu ci pensavi, no. Te. Non iniziare ora. Quei ragazzi tu gli dovevi chiamare te. Tu avevi detto che ci pensai te. Porco di serpente assassino, maledetto e schifoso. Allora. Ma io ero rimasto d'accordo con i Banza. Fatti il gruppo su WhatsApp. Che se pioveva non si faceva più. Se pioveva si fissava il ristorante, se l'ha detto. Ma i Banza, scusa, non ti aveva chiamato. Diceva fissato. Non doveva portare galletti lui. No, i galletti, no, no. Io ero rimasto d'accordo di portare te, scusa, mi pare che tu gli dovevi portare te. Sta tranquillo. Nanni, io ho portato la hatch. E ci si diverte, ci si diverte, ci si diverte.